Ascoltami bene. Questa parte è molto importante. Servirà per far sparire completamente qualsiasi disturbo nervoso, qualsiasi tensione, ogni paura. Ora sdraiati comodamente. Predisponiti per ascoltare la musica. Servirà per farti addormentare. Ti devi abbandonare completamente ad essa. Già alle prime note sentirai uno stato di tranquillità e di leggera sonorenza. Tieni gli occhi ben aperti. Fissa un punto qualsiasi leggermente sopra i tuoi occhi. Tienili fissi, immobili. La tua mente è libera da ogni pensiero. Continua a tenere gli occhi fissi e immobili. Essi si chiuderanno. Sentirai una leggera pesantezza delle palpebre. Desideri chiuderle. Diventa per te una fatica troppo grande tenerle aperte. Più cercherai di tenerle aperte e più si chiuderanno. Desideri chiuderle. Lascia che si chiudano morbidamente. Così. Lasciali chiusi. Lascia la tua mente passiva. Lascia gli occhi chiusi. Lascia gli occhi chiusi. La mia voce diventa portatrice di sonno. Di sonno che ti abbraccia con il suo flusso benevolo. Un ristoratore. E il torpore e la sonnolenza si sono impossessati di te. Lasciati andare al loro caldo abbraccio. Al senso pesceo di tranquillità. Senti il calore come la carezza di una mano amica. Che ti pervada. Che ti riempie. Dormi. Dormi. La musica continua a cullarti. con le sue vibrazioni. In questo stato perdi anche la sensazione del tempo. come se tutto fosse infinito. E scivoli lentamente. Scivoli progressivamente. Nella dimensione epinotica. Dormi. desidero che tu dormi. Perché in questo sonno potrai trovare le energie necessarie. che ti consentiranno di superare le tue difficoltà. ricordati. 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 Ricordati che sarai sempre in grado di svegliarti da solo se qualcuno ti chiamerà. Adesso conterò da uno a dieci. E man mano che io sconterò, il tuo sonno diventerà sempre più profondo. Uno. Due. Tre. Quattro. Sempre più profondo. Cinque. Sei. Sette. Il sonno diventa sempre più profondo. Otto. Nove. Dieci. Sei in un sonno profondo. Ispira. Ispira profondamente. Rittimicamente. Ad ogni ispirazione ti sentirai pieno di benessere. Più riposato. Continua a dormire. Dormi. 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 E di voglia di vivere. Di affrontare la vita più serenamente. Le paure svaniscono ad una duna. Il buio diventerà simbolo di riposo. E la luce è la luce simbolo di bellezza e di allegria. Momento per momento. Ora per ora. Giorno per giorno. Quando ti sveglierai, se vorrai, potrai riaddormentarti da solo. di tua volontà, di tua spontanea volontà, vincendo così l'insonnia e lo stress quotidiano. Quando ti sveglierai, dal sonno che ti sarà imposto, ti sentirai fresco e riposato, pieno di energia. Giorno per giorno acquisterai l'equilibrio e la pace interiore. Momento per momento, ora dopo ora. Giorno per giorno. Adesso, prima di svegliarti, ti darò un ordine che si fisserà nella tua mente, in modo significativo, che durerà per molto tempo, per settimane, per mesi o, se vorrai, anche per anni. Sarà sufficiente che tu conti mentalmente, da uno fino a dieci, in questo modo. Uno, due, tre, quattro, al dieci sarai in uno stato identico a questo. Ogni volta che lo vorrai, più lo farai e più diventerà facile. Ricorda, più lo farai e più diventerà facile. Ricorda. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Adesso ti sveglierò contando fino a cinque. Quando dirò cinque sarai completamente sveglio. Tra poco lo stato di sonno si farà sempre più attenuato. Sempre più attenuato sentirai la voglia di alzarti, di muoverti. Il sonno sparirà lasciando la tua mente libera e fresca. Ti sentirai perfettamente bene, non presenterai segni di stanchezza. Sarai sereno, in buona salute. Il tuo sistema nervoso risentirà del flusso benevolo che hai provato e ne uscirà ritemprato. 1. Il sonno comincia a sparire. 2. Tra poco sarai sveglio. 3. Sarai completamente sveglio. 4. Ogni traccia di sonno è completamente sparita. 5. Sei allo stato normale di veglia. Apri gli occhi. Apri gli occhi. Apri gli occhi. Sei completamente sveglio. Completamente sveglio. Capitola.